Sala 9. Pulcinella di mare Il pulcinella di mare è una specie di uccello marino, caratterizzato da uno strano becco vivacemente colorato e di forma triangolare. Il suo corpo è adattato alla vita acquatica, nell'acqua usa le corte ma robuste ali come fossero remi, così come fa in aria per volare. Anche le zampe palmate, di colore arancione vivo, aiutano a nuotare più velocemente e come timone nelle virate. Il pulcinella trascorre l'inverno in alto mare, per poi portarsi in primavera sulle coste per riprodursi, dove forma grandi gruppi. Vive a lungo, anche per più di 20 anni. La tecnica di caccia del pulcinella consiste nel nuotare sulla superficie dell'acqua e, nel momento in cui individua la preda, tuffarsi a picco. Grazie alla particolare articolazione della mandibola inferiore e alla lingua ruvida, può continuare a catturare pesci, anche se nella sua bocca ve ne sono già altri, sino a 12 circa. Il pulcinella si posa verticalmente al suolo, con un effetto molto comico. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.